Spendere più di 1.000 € per un drone compatto ha davvero senso? Oppure stai pagando solo il nome? Perché oggi i droni mini promettono qualità quasi professionale, sicurezza avanzata e libertà normativa. Ma la domanda vera è un'altra. Può un drone così piccolo sostituire modelli più grandi e costosi? O è solo un compromesso ben confezionato? Oggi parliamo del DJI Mini 5 Pro Fly More Combo con DJI RC2, proposto intorno ai 1.149 €. È un drone ultra leggero, sotto i 249 grammi, certificato C0, pensato per chi vuole massima portabilità senza rinunciare a qualità video avanzata e sistemi di sicurezza evoluti. Non è un modello entry level. Si posiziona nella fascia premium dei droni compatti ed è pensato per content creator, viaggiatori e utenti esigenti che vogliono prestazioni molto vicine ai modelli più grandi, ma con meno restrizioni normative in Europa. Se apprezzi recensioni indipendenti e analisi senza filtri, lascia un like e iscriviti al canale Tech Deciso. È il modo migliore per supportare contenuti che ti aiutano a scegliere in modo consapevole. E se vuoi verificare il prezzo aggiornato, trovi il link Amazon direttamente nella descrizione. Te lo dico subito, questo drone ha senso per chi vuole il massimo della qualità possibile, restando sotto i 249 grammi. È perfetto per creator, viaggiatori e utenti che vogliono sicurezza avanzata e riprese di livello alto, senza passare a un modello più ingombrante. Non è invece la scelta giusta per chi cerca il primo drone economico o per chi vola spesso in condizioni di vento forte e pretende la stabilità di un modello più grande. Qui paghi compattezza e tecnologia avanzata. Partiamo da un punto chiave, il prezzo. Superare i 1.000 € per un drone della serie mini significa entrare in una fascia dove iniziano a comparire alternative più grandi, con struttura più stabile e maggiore resistenza al vento. Se voli spesso in zone costiere, in montagna o in condizioni meteo non ideali, un drone più pesante può offrire maggiore sicurezza strutturale. Secondo aspetto, la gestione del calore. Essendo estremamente compatto ma molto potente, tende a scaldarsi se rimane acceso a terra per trasferire file o aggiornare il firmware. Non è un difetto grave, ma è un limite fisico legato alle dimensioni. Altro punto da considerare è l'assenza di zoom ottico. Il sensore permette ritagli di buona qualità, ma si tratta comunque di zoom digitale. Per chi lavora con inquadrature a distanza o riprese naturalistiche, questo può essere un limite reale. Infine, nonostante sia certificato C0, resta un drone avanzato. Le funzioni intelligenti, il tracciamento e le modalità automatiche sono potenti, ma richiedono consapevolezza. Non è il modello ideale per chi vuole solo accendere e volare, senza imparare nulla su regole e gestione dello spazio aereo. Se il tuo obiettivo è risparmiare o avere massima robustezza in condizioni difficili, probabilmente non è la scelta più razionale. Detto questo, è proprio quando lo metti in volo che capisci perché questo modello si posiziona così in alto nella gamma mini. La qualità dell'immagine è il primo elemento che cambia la percezione. Il sensore da 1 pollice permette una gamma dinamica più ampia, colori più naturali e una resa molto più credibile nelle situazioni di luce complessa, come tramonti, controluce o scene urbane notturne. Non è solo una questione di risoluzione, ma di profondità e dettaglio reale. Il secondo punto forte è la sicurezza. Il rilevamento omnidirezionale degli ostacoli, supportato anche da sensori evoluti per il volo in condizioni di scarsa luce, aumenta concretamente la tranquillità. Il return to home è preciso, affidabile e molto più intelligente rispetto alle generazioni precedenti. Questo cambia davvero l'esperienza, soprattutto per chi vola in ambienti complessi. Poi c'è l'Active Track, 360 gradi, che funziona in modo più fluido e stabile. Per ciclismo, camminate, vlog dinamici o riprese in movimento, il tracciamento è più naturale e meno nervoso. Non sostituisce un operatore professionista,
ma per un creator singolo è uno strumento potentissimo. La portabilità resta il vero asso nella manica. Pieghevole, leggero, certificato C0. Entra in uno zaino piccolo senza obbligarti a pianificare troppo. È il tipo di drone che porti sempre con te e questo aumenta drasticamente le occasioni in cui lo userai davvero. Infine, il radiocomando D-Jot RC2 con schermo integrato rende l'esperienza più immediata. Niente smartphone, meno distrazioni, maggiore concentrazione sul volo. Per chi crea contenuti con regolarità, questa comodità incide molto più di quanto sembri sulla carta. Nell'uso quotidiano, questo drone cambia davvero il modo in cui vivi le riprese aeree. Lo infili nello zaino prima di un viaggio, lo tiri fuori durante una passeggiata in città o in montagna e in pochi secondi sei pronto al decollo. Per vlog di viaggio, riprese panoramiche o contenuti per social, la qualità è immediatamente percepibile. I colori sono equilibrati, la stabilizzazione è molto solida anche con leggere raffiche di vento e le modalità automatiche aiutano a ottenere clip dinamiche senza dover essere piloti esperti. Durante una giornata normale, la durata della batteria permette sessioni di volo concrete, senza la sensazione di dover atterrare dopo pochi minuti. E con il radiocomando con schermo integrato, l'esperienza è più fluida, meno passaggi tecnici, più concentrazione sull'inquadratura. Non è un drone da usare in modo superficiale, ma una volta capito il sistema, diventa uno strumento creativo estremamente naturale. Il D-Jot Mini 5 Pro ha senso se vuoi qualità quasi professionale nel formato più compatto possibile e voli spesso in contesti dove la certificazione C0 fa la differenza. Non è la scelta giusta se cerchi risparmio o massima stabilità in condizioni estreme. Se vuoi controllare il prezzo aggiornato, trovi il link nella descrizione. E se questo tipo di recensioni ti aiuta a scegliere meglio, lascia un like e iscriviti a Tech Deciso. Qui analizziamo i prodotti per aiutarti a decidere con consapevolezza.